In questa città ci vive Giovanna, ci vive con Ciccio il suo cane amico. Leggi ogni sera un bel libro Giovanna, prima di fare con Ciccio la nanna. Segui Giovanna e sogna anche tu. Ma che sciocchezza darsi tutte quelle botte. Che cosa fai Ciccio? Davvero ti piace la box? Molto meglio dormire che guardare questa roba. Ehi, Tommasone, siamo arrivati! Ciao, Tommasone caro! Benvenuti, sono felice di vedervi. Tommasone, drago del sogno, Tommasone, drago del sogno. Guardate quanta gente davanti al villaggio di Poggio Bello. Chissà che sta capitando. Se succede qualcosa, voglio andare a vedere subito. Presto, su, venite! Permesso? Scusi. Affrontate Org, il mio pugile! Dovete pagare cinque Ducati, ma se lo batterete ne riceverete cento! Chi sarà questo Org? Cento Ducati, però... Ti fidi del barone? Tova là, figurati! Tu, bel giovine! Io? Sì, tu, tu con la mucca! Ti nomino sfidante e accetto la tua mucca come bosta! Veramente, io non so se... E tu, con quella botta di vino, sei tu il secondo sfidante! E il tuo vino è la tassa di iscrizione! Ma non posso, io... Hai deciso così! Sfida onesta! Voi siete due e il mio campione è uno solo! Org, vieni fuori, battili e fammi vincere la scommessa! Povono pole! Ma è un gigante! Il barone ci ha ingannati! Eh, beh, l'ha ingannati! Eccomi, padrone barone! Abbia inizio il combattimento! Oh, no, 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 no! Oh, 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 non facciamo scherzi, eh! Io passavo di qui per caso! Vorresti un bicchiere del mio vino? No! Org picchia! Org vince! Org ha vinto! Tutto questo mi pare una bruttissima cattiveria del barone Gualtiero! Già, pare anche a me! Vediamo un po' chi saranno i prossimi volontari! Gana, la sopporto! Fermati, ciccio! Tommasone, vai a salvarlo! Chi? Io? Un botolo rignoso, un trano grasso contro il mio campione! Accetto la vostra sfida! Tommasone, come c'è! Dai su, storci la coda Gualtiero, sei troppo, mostro Guardie, prendete quella brutta bambina Aiuto, Tommasone, ricordati che sei un drago Tu sarai un gigante, ma Giovanna ha ragione Io sono un drago Adesso basta Non finirà così, me la fanno bene Lo sapevo che sei un vero drago Alla vostra salute, prendete che questo è vino sincero Avanti, forza, prendete, sono i miei dolcetti al latte fresco Tommasone, ho paura che sto per svegliarmi Ciao, Giovanna Ciao, Ciccio Tornate presto Vi aspetto Ciao Si è così conclusa la trasmissione sull'incontro di Cugilato Signore e signori, buonanotte Ehi, Ciccio, non è meglio ballare che dargli i pugni? Ehi, Ciccio, non è meglio ballare che dargli la trasmissione sull'incontro di Cugilato